Sì, oggi siamo in un nuovo video, questo video consisterà sulla mia moto. Oh, va a chiudere la porta. Scusa perché c'è il mio cugino che andare a chiudere la porta. Comunque, mi metto il cappello e il casco, scusate. Adesso giro un momento come lo metto. Ok, guardate. Un momento, guardate. Guardate, vieni. Dai, dai. Vai là sopra, vai là sopra. Benvenuto in Italia! Cosa? È finita la benzina, aspetta che... Allora ci andiamo. La chiudo. Aspetta che l'apro. Ok, scusate, non chiude il video, scusate. Mi lavo un momento il casco. Eccomi. Mandi il suo casco, via. Vieni qua, fatti vedere, via. Vieni! Non è vergogna. Guardate, questo è il mio cugino. Guarda la faccia. Va bene, comunque. Mo lo accendo un momento. Ci vuole un bel po' di forza. Ora faccio un'impennata! Guarda, vieni! Dammi qua! Guarda! Il genere non la fa! Cadi! Riprendimi là! Guardate! Guardate, la faccio da bene! Guardate! Ora faccio una sprecciata fino allo sopra. Guardate, guardate! Dai, sì, che te la faccio! Questa è la più velocità che avete mai visto! Nico, ora dallo qui, fammi il video! No, me lo devi fare! Ora tu scendi e fai la discesa. Vieni, vieni, vieni!
là e spendo la motocicletta. Ok, ora io vado più veloce e il mio fratello vi riprende. Ah, i like, scusatemi, questo la fa la dance play, quella di Fortnite. Comunque io mi vado lì e voglio 50.000 like. 50.000 like, 10 like e ci vediamo ci vediamo al prossimo video. Non fa ancora una sprecciata là fuori. E mo devo andare più veloce. Ora arrivo fino là sopra, tu metti di là. Ora vado, e riprendi. Ora vado veloce. Ritorna indietro. Vai, corri veloce. Francesco, ora per la discesa. Guardate. Ok, avete visto il fumo. Ora arrivo fino là sopra e mi vedete scendere come un razzo. No, tu devi riprendere. Vedi se ci sono serpenti. Avvertimi se ci sono serpenti. Vai, cammina, puoi camminare. Aspetta. Vai, casca. Scendi giù. Scendi giù. Le mani. Le mani dalla fotocamera. Scendi giù. Giù. Scendi giù. Guardate. Stella. Ora io parto da qua, riprendimi là. E 1, e 2, e 3, vieni. Vai, scendi giù. Corri. Vieni. Corri. Le mani dalla fotocamera. Vieni. Dammi qua. Ok, questa è la mia moto, molto bella. Aspetta che la prendo da qua. Lui è il mio fratello. Vi faccio vedere il mio cane. Eccolo. Si chiama Nerone. Ok, ora là ce n'è un altro, come vedete. Ora Il cane piccolo. no, il cane piccolo no. Comunque, vieni qua. Un momento, scusa che ho fatto. Ok. Dico, ora. Dico, non mi levo il casco.